Nicola Pellicani, figlio del potente esponente del PC Gianni, ha sciolto le riserve e annunciato, dopo essere andato in aspettativa dal giornale dove lavora, La Nuova Venezia, che si candiderà alle primarie in programma l'1 o il 15 marzo per diventare il candidato a sindaco di Venezia per il PD. I suoi antagonisti saranno l'ex magistrato Felice Casson, l'avvocato e consigliere comunale Jacopo Molina Renziano, il libraio indipendente Giovanni Pellizzato e l'ex consigliere comunale e segretario di Rifondazione Comunista Sebastiano Bonzio. Si sono ritirati dalla competizione gli ex assessori Ferrazzi e Simeonato, ma sono in molti a pensare che si tratti soltanto di un gioco delle parti e che poi, in caso di vittoria alle comunali, tutti vengano ripescati per dare vita alla squadra che governerà la città. Va dato atto a Massimo Cacciari, l'inventore di questa candidatura, che Pellicani comunque è una novità per la sinistra veneziana, un esterno ai partiti, anche se legato a doppio filo con il PD, un giovane e poi mestrino. Una novità che non è piaciuta però a tutti in seno al PD. C'è chi ha parlato di una candidatura calata dall'alto, dalla segreteria nazionale. Pellicani liquida l'accusa definendola una montatura e passa oltre. Ad attenderlo c'è un comune che al termine del 2015 maturerà un deficit di 95 milioni di euro a causa del patto di stabilità. Un buco che legherà le mani di chiunque andrà a fare il sindaco e per questo, dice Pellicani, bisognerà attaccare il patto a Roma. Quanto alla squadra, promette un ampio rinnovamento. Se vincerà, staremo a vedere.